Chi infrange la legge e arriva in questa stanza deve pagare per il suo crimine. Stronzate. Nick Nolte. Ti amavo allora. Ti amo anche adesso. Armada Sante. Se io la trovo vicino a mia moglie avrà più guai di quanti ne possa sopportare. Si trattava di lui o di me? Se sei sporco, sei fottuto. Una. Terzo grado. Stasera 20.50. Europa 7. Blackmore's Night. Ritornano le magiche atmosfere della musica celtica. Blackmore's Night. Con la raffinata voce di Candice Knight e la chitarra leggendaria di Richie Blackmore. Under a Violet Moon. 16 brani senza tempo. Nel nuovo album Blackmore's Night.